Devi proprio fumare qua dentro Che c'è? Mi piace fumare dopo il sesso E durante? Cavolo, prima non fumavi Già, ma prima cercavo di essere come credevo che tu mi volessi E non ha funzionato Così ora Esprimo la mia vera natura E la mia vera natura ha voglia di rifarlo E vuole rifarlo violento Ah, non lo so, Danny, vedi Non sono portato per quella roba Picchiami! Oh mio Dio, Danny, scusami, credevo che lo volessi Infatti Già!